C'è un certino chiaro, fra le mura basse, di erba secca e di luce, che cuoce ad agio la sua terra. È una luce che sa di mare. Tu respiri quell'erba, tocchi i capelli e ne scuoti il ricordo. Ho veduto cadere molti frutti dolci su un'erba che so, con un tonfo. Così trasalisci tu pure un sussulto del sangue. Tu muovi il capo, come intorno accadesse un prodigio d'aria. E il prodigio sei tu. C'è un sapore uguale nei tuoi occhi e nel caldo ricordo. Ascolti. Le parole che ascolti ti toccano appena. Hai nel viso calmo un pensiero chiaro, che ti finge alle spalle la luce del mare. Hai nel viso un silenzio che preme il cuore, con un tonfo. E ne stilla una pena antica, come il succo dei frutti caduti allora.